Bagliore di sogno sul lago Dolci declivi all'acque che baciano la riva Con un sussurro l'onde mi portano stasera consolanti certezze Alle voci d'intorno vorrei dire Tacete, lasciate che il mio cuore riposi finalmente E si distenda nudo all'abbraccio del sole nel tenero tramonto Non parlate, ascoltate il canto della sera Che alla musica dolce dello sciacquio dell'acqua E sull'ondeggiar del lago i pesci danzeranno E come in sogno il cuore salzerà per volare Coi veloci gabbiani verso lontani lidi Dove la vita è eterna e non serve sognare Perché la vita è sogno Il bagliore si perde sciogliendosi nell'acque Che si fanno più cupe È calata la sera Grazie a tutti